Faremo tutto il possibile per stare vicino con gli strumenti che abbiamo alle aziende del territorio. Queste le parole del presidente della Regione Toscana, Enrico Rossi, durante la sua visita in Casentino, una zona dove diverse imprese hanno risentito della grave crisi economica generale. Noi cerchiamo di stare vicini a queste aziende attraverso i nostri strumenti, quelli che possiamo avere, il credito, la FIDI Toscana, qualche intervento che abbiamo fatto anche in queste realtà per evitare chiusure. Siamo puntuali nelle presenze per stare vicini poi ai lavoratori quando c'è bisogno di far intervenire gli strumenti della protezione sociale. Purtroppo sulla cassa integrazione, come tutti sanno, siamo fermi a settembre. Il sindaco di Poppi, Graziano Agostini, ha voluto portare un particolare omaggio al presidente della Regione Toscana, Rossi. Io oggi farò un omaggio al presidente Rossi di un prodotto del nostro Casentino, una birra particolare che ha un nome particolare che si chiama Matelda, legata alla storia di Poppi, del nostro centro storico. Il prodotto verrà lanciato domani da una nostra azienda e noi in anteprima al presidente Rossi gliela regaliamo, ecco, poi l'assaggerà a casa. Poi la visita a una delle eccellenze del territorio casentinese, l'ospedale di Bibbiena. Questo è un ospedale che, nuovo, piano piano si è riempito di competenze, non solo nella chirurgia, non solo nella medicina, non solo il nuovo degli hospital oncologico, non solo in ostetricia, in ginecologia, in terapia intensiva, la nuova subintensiva, il nuovo spazio per il volontariato. Il nuovo pronto soccorso che dà garanzie con personale dedicato al pronto soccorso, la diagnostica d'immagine che trasmette le immagini ad Arezzo e quindi ha la possibilità di avere 24 ore su 24 un radiologo pronto a dare risposta. Questo è un ospedale che è piccolo, dà grandi risposte e noi insomma, siamo anche un po' fieri di averlo insieme a chi ci lavora tutti i giorni, sia chiaro, perché noi da soli non faremmo niente. Insomma, aver contribuito a realizzarlo.